In libreria l'opera Omnia di Saverio Strati, uno dei più importanti scrittori calabresi, vincitore del premio Campiello nel 1977, è venuto a mancare cinque anni fa, alla biblioteca comunale di Locri, la presentazione, vediamo il servizio di Antonio Condo. Un'iniziativa editoriale che colma un grande vuoto avvertito negli ambienti culturali italiani, da tempo infatti erano introvabili le opere di Saverio Strati, il grande scrittore calabrese nato a Sant'Agata del Bianco nel 1924 e deceduto in Toscana a Scandici nel 2014, destinatario di importanti riconoscimenti, tra i quali il premio Campiello 1977 con romanzo Il selvaggio di Santa Venere. Ora, finalmente, l'opera Omnia di Strati viene ripubblicata da Rubettino Editore, che presso la biblioteca comunale incorpora di Locri, ha presentato Tibia Tascia, il secondo romanzo di Strati. Il sforzo che faremo è quello di rilanciare questa voce nel mercato editoriale, sicuri appunto che abbia tantissimo da dire anche ai contemporanei. Saverio Strati non era solo un grande scrittore, era anche un personaggio di una forte umanità, una persona umile, schiva e che soprattutto aveva in gran conto il valore della libertà. Dopo i saluti dei sindaci di Locri, Calabrese e di Sant'Agata del Bianco, stranieri, la serata, condotta da Maria Teresa D'Agostino, letture di Maria Antonietta Cristarella con accompagnamento musicale di Carlo Frasca, è stata arricchita dalla testimonianza di una nipote di Severio Strati, apprezzata scrittrice. Ho assorbito non solo la sua personalità, ma ho assorbito anche le sue passioni, la sua ansia di crescere, di imparare e sono di quelle cose che formano e resteranno come struttura della personalità per sempre. Comprensibile in casa Rubettino la soddisfazione per questa iniziativa che si prefigge anche uno scopo ben preciso. Dare merito sia a un grande scrittore calabrese, l'anello di congiunzione probabilmente tra la grande letteratura di Alvaro e la letteratura calabrese contemporanea che sta avendo una nuova rinascita. Lo chiedo a mio fratello, gli disse Nascia.